Silenzio dopo l'esplosione. Sprazzi di magia in una giornata di cultura. Briciole di poesia in un mondo di congettura. Nascondiamo i sentimenti dietro una retta postura. Ho paura la diffidenza cattura. Ho paura puzza di congiura. Tutto può diventare una scusa. Un consiglio un'accusa se il sospetto diventa la nostra musa. Mi sono perso in un deserto fatto di granelli di ribellione. Sono alla ricerca del silenzio dopo l'esplosione. La delusione è come la nebbia. Ti avvolge, ti nasconde, ti induce a guardarti dentro e a prenderti una pausa dal mondo. Non sai quando arriva, ma quando se ne va sembra tutto più luminoso di prima. Sole nascente, sguardo alla sorgente, emozioni apponente, distaccata sensazione di vuoto, ma basta un sussulto per rimettere in moto. Brivido remoto come l'origine del mondo. Indelebili tracce del mistero sullo sfondo. Un ruggito, un guaito, istinto sopito, culto del proibito. Occhi aperti sono fuggito, ma non temere non sono partito. Passa il dolore in un pugno di lacrime. Passa l'esistenza in un pugno distanti. Quello che resta è un brivido di intimità con la vita.